Usciamo sconfitti da Firenze e probabilmente da quando c'è Mister Ranieri è stata la prestazione peggiore del Cagliari, l'ha detto anche Mister Ranieri in conferenza stampa. Momento più buio sicuramente da quando c'è il Mister e sembra addirittura passata un'eternità da quella grandissima promozione vissuta a Bari, da quel sogno insperato forse arrivato al 95esimo. Ma ora dobbiamo fare i conti con un'altra realtà. Il Cagliari non sta giocando bene, ci sono una serie di problemi e stare qua ad elencare tutte quelle problematiche che ci sono, andare a puntare il dito verso Boris, verso la difesa, verso l'allenatore, verso gli attaccanti, non serve a niente, ragazzi. In questo momento serve essere tutti uniti, come detto da Mister Ranieri in conferenza stampa. Ci danno già per spacciati, ci danno già condannati alla Serie B, e questo è vero, ma non dimentichiamoci, abbiamo avuto un calendario difficilissimo e che la squadra è ancora, diciamo così, un cantiere aperto, e sono tanti giovani che si devono forse ancora integrare, gli stessi due difensori che sono arrivati l'ultimo giorno di mercato insieme a Petagna. Serve tempo, perché ragazzi, io da tifoso del Cagliari ho vissuto questi periodi di bui e ho vissuto anche salvezze incredibili, insperate. E ancora una volta, ragazzi, mi voglio affidare all'esperienza di Mister Ranieri, che come tutti fa degli errori, ci mancherebbe, siamo esseri umani, tutti sbagliamo. Però forse è l'unico che con la sua esperienza ci può tirar fuori da questa situazione qua. Ci danno per spacciati, ragazzi, ma molte volte, quando si tocca il fondo, come ieri sera, che ho visto la partita e sono rimasto molto deluso, non si può fare altro che risalire. D'altronde lo sappiamo già fare, l'abbiamo già fatto e abbiamo già dimostrato che si può. Perché d'altronde, ragazzi, come dicevamo l'anno scorso, risorgeremo. L'ha detto Mister Ranieri.